le donne in chiesa non devono guardare altro uomo che il prete dell'ufficio solo quello perché porta la sottana se una volta la testa e perché va cercando il calore dei pantaloni sia lodato si è sempre ben detto e lodato preferisco qualcosa che all'unimo buono sia se cosa l'ordino rimanere seduta giorni e giorni in questa stanza a dubbia così è quando si nasce donne o le vende donne qua si fa quello che ordino io ormai non puoi più correre a lamentarti con tuo padre per le donne agua e filo e mula e frusta per l'uomo cosa sia l'amore me lo chiedo anch'io che cos'è l'amore preferibile non vedermai la faccia di un uomo pepe il romano si sposa con angustia perciò è scappata dietro le visite ed è rimasta portare malfurtro che volete lo chiedo è capace di tutto mi chiedo chiedo di chi sarà il mio cuore mi chiedo di una mia amatorra un cuore Lasciatevi, lasciatevi! Bernardo, voglio andarnene di qui! Ma scusate, in riva al mare! In riva al mare! Chi guarda di rispondi? Io, tu! Nessuno! Sbordioso! Cattamolta! Quante storie un uomo mi sa raccontare Io ti porterò ai giugni della riva Quante luci rubano il cielo e senza calare Ti avrò con sangue, l'anima e il respiro Quanto sventi e frutti come un errore Io ti porterò Poi diventino da noi Odierno con me Ma quanto bisogna soffrire Quanto bisogna lottare Perchè le persone siano oneste E non sgarrino strada Non andare contro le leggi di Sio Staccetta! Non lo sto città! Venta i fatti tu! Ficca naso, maligna! Sarò la tua ombra! Ti impeto di pulire casa E andare a letto a pregare per i tuoi morti Fai truffolando come una vecchia bestia sucia Nei fatti di uomini e donne Per sbavarmi ci vuoi! Certo, lo faccio perchè la gente non sputi Quando basta di fronte a questa casa Che grande affetto perché è venuto tutto un trotto per mia sorella Io non guardo in faccia a nessuno Ma voglio vivere in una casa onorata Si spolverà e aprirà Sarà tutta una bugia Allora sarà stata qualche mula giovane non ancora domata Sì, proprio questo Una mula giovane non ancora domata Povra e braffia, ultima faccia! Scorrerebbe santa per un grado! Non ti spezzelo! I tuoi abbracci! Lasciami mortirio! No, assolutamente! Lui mi vuole per la sua casa! Ho visto come ti abbracciava! L'ultima rinforza! Verrà un'altra volta perché vi mostri le robe Quando le farà comodo Che Dio ci dia una buonanotte! A rivelerci! Prudenza! Buonanotte! Aprite porte e finestre Poiché vivete in paese Il mie titone è volrose Per adornare il cambello Aprite porte e finestre Senti questo silenzio Ebbene C'è una tempesta in ogni campo Il giorno che scoppierà Saranno tutte travolte Io Quello che avevo da dire L'ho detto Bernarda crede che non ci sia nessuno capace di fargliela Ma non lo sa che forza un uomo fra tante donne Il mio cambe Non è per tu! Ecco cosa ne faccio io Del bastone del comando! Non faccio un passo di più Su di me comanda solo bene E nessun altro Adeletta! Sono la sua donna Senti lo bene E fa il fortino a dirglielo Lui Comanderà su tutta questa casa E lì fuori E respira Come se fosse un teore Oh mio Dio! Il fucile! Dov'è il mio fucile? Perchè